la vigilia di natale di andrea antonini c'era una volta alle porte di una città perduta fra sogni di angeli bambini in un luogo lontano inaccessibile agli esseri umani un vecchio albero che si ergeva in una radura di candidi pensieri immerso nelle foschie di un mattino d'inverno in quel tempo ricordo che dicembre iniziava a stendere il tappeto rosso i primi giorni di vigilia sui sentieri d'anima di quelle creature che in fondo al loro cuore credevano davvero agli ignomi alle fate e alle piccole magie il vecchio albero se ne stava là tutto infreddolito con i suoi rami nudi a guardare il cielo carico di neve che di lì a poco avrebbe preso a scendere le zera sulle sue braccia stanche neppure una gemma colorata nulla che gli portasse un po di quella festa del natale cominciò allora a singhiozzare col vento che gli passava accanto e quel triste lamento appena sussurrato giunse lontano quasi all'orizzonte della realtà e si posò sul cuore di due bambini addormentati fu così che dal sonno di quei due piccoli cuccioli nacque un sogno meraviglioso che volò volò fino a lui nello stesso istante l'albero sentì posarsi sui rami più alti due uccellini e smise di singhiozzare il loro zampettare sulle sue lunghe braccia gli faceva un po di solletico e accenno loro un sorriso era così tanto tempo che se ne stava lì solo fu così che si fece coraggio e domandò loro cosa succede per le vie del mondo voi che potete volare fin là ditemi se ci sono già le luci colorate sugli alberi e se i bambini sono felici cancellate se potete questa mia lunga solitudine due uccellini cominciarono a cinquettare ma l'albero non riusciva a capire nulla cercò di prestare più attenzione ma in vano quei trilli restavano per lui soltanto una melodia meravigliosa e incomprensibile tra qualche giorno sarà natale continuò allora sospirando come forrai essere anch'io pieno di luci coperto dai sorrisi dei bambini sentire quel calore dentro quella gioia che ho dimenticato avere un giorno da rincorrere per sempre gli uccellini smisero di cinguettare e sembrarono sorridere fu allora che nel silenzio il vecchio albero riuscì a capire a sentire qualcosa che gli arrivò in fondo al cuore che lo commosse profondamente tanto che gli sfuggì una lacrima dai mille riflessi dell'amore sarà poco tempo perché i due bambini nei loro lettini si sarebbero svegliati e allora i loro sogni alati fatti di piume soffici e pieni di quell'incanto che solo i cuori più puri possono abbracciare sarebbero di nuovo volati via dalle sue braccia e lui sarebbe rimasto ancora in compagnia della sua malinconica solitudine fu allora che accadde una cosa davvero insolita qualcosa di magico da lontano il vecchio albero vide arrivare una strana creatura avvolta di un manto rosa e azzurro come d'aurora i suoi passi erano lenti quasi si riblasse nell'aria addormentata sotto la grigia coperta dell'inverno chiunque fosse quella signora albero capì che stava dirigendosi verso di lui perché la radura dove tanti e tanti anni prima aveva piantato le sue radici era assai lontana da ogni sentiero e ormai solo raramente qualcuno arrivava fin là quando la signora gli fu accanto il vecchio albero aiutato da un soffio di vento cercò di farle un inchino ma la sua scorza antica gli permise appena di piegare le dita i suoi rami più alti fu allora che lei lo guardò e sorrise chi sei mormorò con voce di vento d'albero sono la vigilia la vigilia del tempo e dicendo quelle parole aprì le mani e da esse ne uscì una luce così intensa che per un istante ogni cosa attorno sembrò sparire offuscata da quell'intenso bagliore io vado per il mondo a regalare la luce il sentimento che hai provato è il mio dono che riempie di magia ogni attesa regalo me stessa la vigilia del tempo alle creature rendo eterna la loro gioia il loro attendere l'attesa l'albero non disse nulla ma la signora avvertì lo stesso la sua immensa solitudine scrollò il capo gli sorrise e continuò con me questa volta ho portato per te qualcosa di più ma è il cuore ed è il sogno di quegli eterni bambini che devi ringraziare ora quegli uccellini voleranno di nuovo verso il loro risveglio ma questa notte aspetta lì ancora torneranno e anch'io ci sarò riuscì appena a capire quelle ultime parole che sentì un frullio d'ali allontanarsi e le sue braccia tornare spoglie il vecchio albero non poteva immaginare cosa sarebbe accaduto ma un profondo senso di dolcezza e di gioia lo attraversò dalle radici ai rami più alti fino a sfuggire verso il cielo anche la signora era svanita nel nulla e il giorno cominciò a correre veloce come le nubi sopra di lui volando sopra la sua chioma spoglia quell'attesa fu dolce rapida come il volo del falco fu quasi un sorriso poi la sera giunse silenziosa discreta quasi in punta di piedi il cielo era limpido e l'aria fredda e pungente l'albero guardò le mille stelle occhieggiare verso l'infinito poi d'improvviso udì un battere d'ali farsi sempre più vicino finché sentì di nuovo posarsi sulle sue braccia i due uccellini a un raggio di luna scese la signora della vigilia del tempo e si fermò ai piedi del vecchio albero i due uccellini ad un cenno di quella dolce creatura presero a tuffarsi nel cielo e a riportare ad ogni volo un frammento di stella per posarlo ora qua ora là sui rami dell'albero in poco tempo quel vecchio tronco divenne l'albero più bello che la vigilia avesse mai visto e quando con un sorriso stava per ringraziare di quel dono meraviglioso la signora del tempo lo fermò e gli disse no non ringraziare me questo dono è opera di quei due bambini che nei loro sogni hanno voluto regalarti una vigilia di natale tutta loro ora io aggiungerò il mio regalo e nel pronunciare quelle parole aprì di nuovo le mani e quella luce che aveva già visto all'alba uscì di nuovo ed entrò nel tronco come un alito linfa d'amore io disse la signora aggiungerò a questa vigilia del natale anche la vigilia dell'eternità da oggi ogni notte ogni istante sarà vigilia una vigilia eterna sarà l'attesa più dolce di tutti i tuoi desideri e la tua vita non conoscerà più buio né malinconia tutto l'amore che hai sempre regalato al tempo oggi il tempo te lo renderà nella radura accanto al vecchio tronco quella notte dai petali di un bucaneve cesero stille dai mille colori non seppi mai se fu rugiada o se fu pianto e da allora ogni notte quegli uccellini tornano ad accendere quel cuore con mille luci rubate in cielo e quell'albero è ancora là ad aspettare felice un giorno che non verrà perché di eterna vigilia è diventata la sua vita che non verrà perché di eterna non verrà perché di eterna non verrà